La vendetta giallorossa è servita, il Messina batte la regina per 2-0 e cancella così la sconfitta dell'andata. Nel gelo del franco scoglio decidono i gol di Bruno e Milinkovic al termine di un derby mai in discussione. Eppure l'approccio della regina fa ben sperare, gli uomini di Zeman tengono bene il campo ma raramente riescono a pungere lì davanti e così la prima vera palla gol del match è di marca giallorossa. La conclusione di Madonia, imbeccato da Foresta, finisce però sull'esterno della rete. La risposta della regina è affidata al solito porcino che al minuto 17 al termine di un'azione ben congeniata spara in curva da buona posizione. Il primo tempo a Maranto è tutto qui, troppo poco per impensierire un Messina per nulla trascendentale ma che sembra averne di più e lo capisce al minuto 21 quando Kosnic si addormenta consentendo a Pozebon di involarsi verso l'aria di rigore. Tocca a Sala di sinnescare così il destro del centravanti peloritano. La regina prova ad addormentare il gioco puntando tutto sul possesso palla e per lunghi tratti e nonostante un terreno indecoroso si fa anche preferire sotto il profilo della manovra. Peccato che al momento di graffiare vengano fuori i limiti di sempre. Molto più concreti ed incisivi invece il Messina di Lucarelli che al venticinquesimo si divora il vantaggio con il solito Madonia che da buona posizione si lascia ipnotizzare da Sala. Quattro minuti più tardi è ancora il portiere a Maranto a tenere a galla la regina con una parata da Oscar su questa rasoiata del solito Pozebon. Il tocco di Sala è decisivo, la palla sbatte sul palo e dopo aver danzato pericolosamente sulla linea di porta si spegne sul fondo. Nella ripresa la regina prova a rimettere finalmente il naso fuori ma Bangu servito da Coralli spara a salve graziando così Berardi. È l'ultimo sussulto a Maranto. Sì perché la regina da questo momento esce di scena e al minuto 71 il Messina mette la freccia grazie a questa zampata di Bruno che sfrutta la solita indecisione di Sala per sbloccare il match. Il gol mette le aree ai giallorossi che a 9 dalla fine chiudono la contesa in contropiede con Milinkovic autore di un gol da Cineteca e il punto esclamativo sul derby. Un derby che si chiude con l'espulsione di Bangu che un minuto dopo perde la testa e lascia la regina in 10. Sui titoli di coda il Messina potrebbe addirittura dilagare ma Pozebon non trova la porta da buona posizione ma il gol mancato di certo non rovina. La festa giallorossa al Franco Scoglio finisce 2 a 0. Il Messina di Lucarelli è momentaneamente fuori dalla zona play-out. La regina invece torna nel Baratro il 2016. Non poteva chiudersi peggio per l'Amaranto.